Alì, babba, tacci su e te papà, Alì, babba, che lo possino ammazzà. Monnezza è un ragazzo del tuo bello, che insiste per sapere come è nato. La madre gli ha rispondi, cocco bello, e noi il tuo figlio che ci ha assolato. Sto cornuto, disgraziato, hai capito, ci ha fregato, con la benzina, ci sepulisce il culo ogni mattina. Alì, babba, che lo possino ammazzà, Alì, babba, tacci tu e te papà. Fermi tutti, questo è un dirattamento. Alì, babba, mosso il cazzo da cagà.